Ben ritrovati con la nostra bacheca dedicata agli eventi estivi. Partiamo subito con la festa a Montefalcione dal 15 al 17 agosto, Sant'Antonio e Santa Lucia. La notte del Barone, il 16 e il 17 agosto, a Torchiara in provincia di Salerno, sempre in provincia di Salerno, a Castel San Lorenzo, troviamo la festa del vino dal 16 al 18 agosto. Il 17 e il 18 agosto, Sole Arte a Santo Stefano del Sole e sempre in provincia di Avellino ad Ariano Irpino, parte Ariano Folk Festival dal 14 al 18 agosto. Festa del pane della civiltà contadina dal 16 al 20 agosto a Trentinara in provincia di Salerno, parte lo Spons Fest dal 19 al 25 agosto, festa grande in tutta l'Arta Irpinia. Il 18 agosto a Manocalzati in piazza San Barbato, vi presento il mio Paese Show alle ore 20 e 30. A Serino parte Serino Summer Festival dal 12 al 17 agosto in provincia di Avellino.